con le promesse, è stanca ormai la gente, le cose sono le stesse, mio caro Presidente, non siamo certo noi che pretendiamo il grosso, ma voi mangiate carne e a noi lasciate l'osso. Ci han promesso per anni e poi per anni con quell'aria severa li han convinti proprio tanti. Giusta, non lo si può negare, voi che spendete i soldi, noi si va a lavorare. Caro parlamentare, sai che cosa ho pensato? Se vuoi la casa al mare, lavorerò dopo aver lavorato. Sai, per il tuo avvenire potrei pagare le tasse anche per respirare. Noi siamo gli italiani, non pretendiamo niente tranne un po' di rispetto per le promesse fatte. Facciamo questi 2 o 3